Una casa per tre poveretti! Ti sei deciso di andartene? Che male alla pancia! In questo pianeta Terra non mi vuole nessuno! Ah! Adesso si è deciso! Aia! Ma che stupido! Ha pure rotto un piano nel palazzo! Aspettate! La cena è quasi pronta! Ma fami! Aiaiai! Ma che cosa è stato? Mamma che puzza di fumo! Ma vero! Che puzza di imbrociato! Scusate sono atterrato proprio davanti alla vostra tavola! Oh! Gorilla è ritornato! Gorilla è ritornato! Gorilla è ritornato! Davvero? Oh! Gorilla! Ma bisogna far atterrare il razzo nel tavolo! Sul tavolo! Oh! Scusate! Scusate! Oh! Guarda! Tutto pieno di poveri! Che rumore è questo? Scusate! Il mio razzo si è rotto! Scusate! E fai bene! Non ritornerai più nel pianeta Terra! Scusate! Ma che fai? Gorilla! Che fai? Come? Che sto facendo? Ah! Ma sto sognando! Mi piace questo gioco! Ma sto sognando! Aiuto! Ma che cos'era? Ma è Gorilla veramente! E la cena la saltiamo! Andiamo a letto! Si è fatto tardi! Bene! E Gorilla! Tu non vai a letto! Non vai a... Ma fai attenzione! Mi piace tanto! Fate bei sogni, cari amici! Ok! Facciamo bei sogni! Ok! Buonanotte! Adesso faccio uno scherzetto! No! No! Ma cosa stai succedendo? No! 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 aiuta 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 che è un monstro aiuta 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 il monstro sta piano passiamo e accendiamo la luce ma gorilla ma che cos'è partire via brutto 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 aiuto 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 gorilla non avete capito che è uno scherzo ma aspetta ho dormito sulla mia macchina ohioioioi scusami non l'ho fatta posta aiuto no no cugino te ne... ah no meno male che non te ne stai andando aiuto aiuto e dai su è uno scherzetto innocente ma che innocente oh il mio povero george guarda aiuto è uno scherzetto è uno scherzetto